Ciao bambini, ecco il FAI Fondo Ambiente Italiano, ascoltate la sua filastrocca e guardate cosa fa il FAI. Ciao bambini, sono Flu, la farfallina dalle ali blu. Ciao a tutti, sono Gaia, la piccola ape operaia. Ciao, io sono Bongo, un gattino vagabondo, e io sono Froghello, il ranocchio salterello. Sono la rondinella dice, una grande viaggiatrice. Ciao a tutti, ci sono anch'io, Celestino il pesciolino. Ciao bambini, sono Flu, la farfallina dalle ali blu. Sul parco del castello di Masino, dove dorme Riarduino, leggera volo nel cielo azzurrino. Una giravolta, poi due, poi tre, qualcuno più felice di me. Una pausa nel volteggiare, non so dove andarmi a posare. C'è spugli secchi, erba, nessun fiore. Il parco brutto rattrista il mio cuore. Fai, fai qualcosa anche per me. Vanga, trastrello, falcetto, zappa, zappino. Il fai porta il bello in questo giardino. ero stanca di volare, ora posso riposare. Ciao bimbi, sono Gaia, una piccola ape operaia. A Villa Bozzolo ho trovato il giardino abbandonato, lo scalone rovinato. Ridotti in pezzi gradini, non possono giocare i bambini. È proprio brutto il grande prato, non falciato, non coltivato. Non c'è un fiore da cui succhiare il dolce nettare per l'alveare. Fai, fai qualcosa anche per me. zappa, zappino, vanga, falcetto, trastrello. Il grande prato il fai rende bello. Fiori bianchi, fiori gialli, fiori viola e rosa. Amiche operaie, fabbrichiamo il miele senza posa. Ciao a tutti, sono Bongo, un gattino vagabondo. Il gatto Tito è il mio amico preferito. A Zonzo andiamo e coi topetti ci divertiamo. È freddo inverno a nascondino, stiamo giocando con un topino. A correre qua e là, impegnati, nel castello di Manta siamo capitati. Cantine, cucine, saloni, soffitte attraversiamo. Ovunque il brutto incontriamo. Il tetto coperto di neve crollato. L'intonaco scrostato. I muri ammuffiti, freschi del salone scoloriti. Fai, fai qualcosa anche per me? colori, pennelli, travi, calce, chiodi, martello. Il fai restituisce Manta al bello. Il castello meraviglioso ora vediamo. Dopo tante emozioni rilassarci dobbiamo, una tazza di latte, un sonnellino, Tito e Dio accanto al camino. Io posso finalmente riposare e il mio amato cacio rosicchiare. Ciao bimbi, son froghello, il ranocchio salterello. spiccare i salti di sasso in sasso, bambini cari, al mio grande spasso. Un giorno un grande salto ho tentato e a Villa Gregoriana sono rimbalzato. Resistere non posso, voglio lanciarmi giù nel fosso. Bottiglie di plastica, lattine, cartoni. Reti da materasso, dei bicicletti cerchioni. Piena di spazzatura, l'acqua stagnante e scura. Cattivo odore dappertutto, questo è il regno del brutto. Fai! Fai qualcosa anche per me? pompa aspirante. Pale. Di cariore e carrelli una carovana. Torna a sprendere il bello a Villa Gregoriana. L'acqua di nuovo limpida torna a sgorgare. Aspita risalti, posso ricominciare. in lungo. Salti in largo. Doppi. E tripli salti in picchiata. Mi mette allegria al fragor della cascata. Sono la rondinella bice, una grande viaggiatrice. In primavera, insieme al mio stormo, dall'Africa in Italia ritorno. Cambiando ogni anno posto, così nuovi luoghi conosco. Trovo una sorpresa amara quando sono ad avio di sabbionara. Il castello è senza tetto, nessuna grondaia, nessun luogo protetto. Dove il nido fabbricare e i piccoli allevare. Le mura, i merli, tutto è semidistrutto. Non ho mai visto niente di così brutto. fai. Fai qualcosa anche per me? Chiodi. Martello. Travi. Tegole. Righello. Il castello di avio è di nuovo bello. È nata la mia nidiata. E nei piccini, impazienti di imparare, nella tiepida aria insegno a volare. Mille giri intorno alla torre facciamo. Con i nostri garriti, nel sole di avio, cantiamo. Ciao bambini, da Porto Pino, sono il pesce celestino. Un mare tempestoso, ma spinto fino a San Fruttuoso. Ai miei occhi non credo, un edificio in rovina io vedo. È l'abbazia dei Doria, ricca di secoli di storia. Ogni finestra è in gran parte murata. Delle sfavillanti vetrate privata, appesi ad asciugare, panni lenzuola e biancheria, coprono la facciata dell'abbazia. Brrrr! Il brutto mi farà brividire. Qui è necessario intervenire. Fai. Fai qualcosa anche per me? Sì. Vettri. Spugna. Cemento. Cazzuola. Calpello. A San Fruttuoso brilla al bello. In grande gioia mi metto a sguazzare nell'incanto lucente di questo mare. Sì. Un tuffo, un guizzo fino arrivo a una nuotata a contemplare l'abbazia ritrovata. Chiedo a te, bambino, quale del fai il giochino? Indovina, indovinello. Fuori il brutto. Dentro il bello. Il fai ha bisogno del nostro cuore. Il bello vive se noi diamo amore. Un auz BRETT. 2 piuttos. 2 piuttos. Musica. Grazie a tutti.